la zizza grande ci vuole si sa la zizza è mezza bellezza giovedì mia figlia si sposa me la viene a truccare ci vogliamo vedere per le 5 del mattino ci vediamo alle quattro poco poco ma mai riusciamo a fare durante lo sviluppo si deve mangiare lo vuoi capire che io lo sviluppo l'ho finito da dieci anni ed usi curto ehi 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 loro stasera buffamme tu non ne hai bisogno hai guardato le cizze di serena 5.000 euro per i tuoi incontanti è un viaggio che vale più di 15.000 euro io stavo a stano l'abbiamo sistemato in un bell'alloggi di cemento armato allora accetto ho vinto un viaggio che ci porterà fino a invenza se mi santo aria dove sei spostata tua sorella c'è un'auto che vi attende e vi accompagnerà agli uffizi e ma agli uffizi che musica fa questo lo sai dove sarebbe bello a metterla a capezzolo dell'ecchi sa scritto che il muratore è stato gaudì carlos è incantato è incantato il cognome signorita lei tiene cinque chili in più a me tu tieni che la vai vita cuore che amo battito che amo saremo delle star volete favorire c'ho pure una guantina di sasicce e friarelli no noi ormai siamo di un'altra streppa streppa streppa